crisalide questi segni d'inchiostro son per me come graffi momenti necessari per dare forma a quei frammenti di vita che frenano il coraggio di questa stanca forma che mi ostino ad indossare scorre tutto troppo in fretta queste deviazioni di rotta stanno prendendo velocità di fuga mi portano lontano dalla mia orbita mi rubano alla gravità della mia vita cataratte negli occhi mi impediscono di vedere ho perso il contatto con il mio cammino e improvvisamente una seconda ombra mi divora mi scorre dentro la sento sulla pelle ho sempre avuto pietà per le crisalide forma quieta di immobilità che è morte una sofferenza infinita che sfocia in un gesto eclatante d'immensa e splendida fragilità i miei pensieri ruotano attorno a un vuoto di senso qualcosa che ancora non mi son nominare una fiaba in una lingua sconosciuta di cui seguo lo spazio che mi impone il suo tempo ma non so capire né raccontare pareva in ogni momento che quella forma potesse cedere come un ammasso di foglie dimenticato in giardino